In partenza, Panty Flying, lotta con Poesia d'Elite e a largo Passion Bar Boy. L'accordo cerca di rimanere in quota anche Pandas di Masval. Panty Flying in vantaggio, Poesia d'Elite rimane scoperta all'esterno per l'inserimento di Pandas di Masval. Poi c'è Passion Bar Boy, infilato a sua volta da Pinemon SM, Paradisia Jet che rimane nelle posizioni di retroguardia, contratta da Passion Bar Boy. Intanto il quarto iniziale se ne va in un 29.8 con Panty Flying in vantaggio. Ora Paradisia Jet viene via con maggior decisione, si porta in poche battute a ridosso di Panty Flying. Panty Flying, vedremo le mosse ora della battistrada Panty Flying che respinge un primo tentativo di Paradisia Jet. Panty Flying quindi leader su Paradisia, a largo ha mosso anche... C'è ancora Poesia d'Elite con Passion Bar Boy in scia, poi in coda rimane Prince del Vento, mentre lungo la corda va Pandas di Masval. Panty Flying continua a guidare, Paradisia su esterno, un minuto e quattro decimi il passaggio agli 800, il chilometro che se ne va in 1.15.9, lo scatto in terza corsia ora di Passion Bar Boy. Corsa che si accende a 500 dalla conclusione con Paradisia che si riporta su Panty Flying con maggior decisione, Passion Bar Boy ora ne ha la scia, mentre alla corda rimane Pandas di Masval con in schiena Pneumon SM, ultima curva che si affronta con posizioni invariate. In vantaggio è Panty Flying all'esterno a spingere Paradisia Jet, alla corda Pandas di Masval, poi Pneumon SM. Allargo ancora Passion Bar Boy, completamento della piegata, Paradisia insiste su Panty Flying che imbocca ancora al comando la retta d'arrivo, attacco di Paradisia Jet, all'interno scatta anche Pandas di Masval, poi Pneumon SM, ultime battute con Pandas di Masval e Pneumon SM che passano sul palo. E Pandas di Masval che riesce a prevalere probabilmente su Pneumon SM, corsa dall'epilogo a sorpresa. 29-7 a chiudere, 1-14-8 il raguaglio, provabile vittoria di Pandas di Masval su Pneumon SM, entrambi all'interno di Panty Flying mentre calano in fondo sia Paradisia Jet che Passion Bar Boy.